Ciao ragazzi e bentornati sul mio canale, io sono Michele e oggi siamo in compagnia del Seafly Faith 2, un nuovo drone potenzialmente molto interessante che proveremo oggi insieme in volo. Oh, ma che bella giornata che c'è qui a Bari oggi! Comunque, ecco, va via il sole. Vabbè, solitamente vi porto prima l'analisi tecnica in laboratorio e solo in un secondo momento la prova di volo dei miei nuovi droni. Quindi perché questo cambio? Beh, perché ultimamente mi sono capitati tanti droni abbastanza scadenti, quindi prima di ammorbarvi con due video molto lunghi ho pensato di procedere subito alla prova di volo. E se questo drone dovesse rivelarsi valido sia sotto il lato del volo sia sotto il lato fotografico, beh, passeremo anche all'analisi tecnica in laboratorio. Comunque, una spolverata di informazioni per capire di cosa stiamo parlando è necessaria. Questo nuovo drone appena lanciato sul mercato ha un prezzo che oscilla attualmente tra i 250 e i 280 euro, posizionandosi quindi in una fascia di prezzo mediamente economica, sotto il Fimix 8 SE e compagnia bella. Un bel drone sicuramente, con bracci pieghevoli, tanti colori tra cui poter scegliere, tra cui questo arancione in stile Autel Evo, motori brushless con eliche a vite come il DJI Mavic Mini, è presente nella parte inferiore un sonar più VPU e GPS GLONASS al suo interno, oltre ad un succulento, almeno sulla carta, modulo cam 4K con sensore Sony, supportato da un gimbal meccanico a 3 assi. Un drone costruito sicuramente con del criterio, con plastiche di buona qualità e in mano la sensazione è di una grande robustezza, senza scricchioli strani. Esteticamente mi piace davvero tanto con questi LED sui bracci anteriori e sulla batteria posteriore smart. Purtroppo non sono presenti sensori anticollisione e il suo peso si attesta attorno ai 500 grammi. Buono anche il radiocomando dotato di una batteria integrata ricaricabile che vi permetterà di effettuare almeno 5-6 voli senza problemi, pochi tasti ma al posto giusto, tra cui la rotellina per controllare l'inclinazione del gimbal. Una corsa decisamente lunga della stessa che permette riprese morbide. Segnalo inoltre la comoda possibilità di switchare da GPS a VPU mode. In questo modo potremo volare utilizzando unicamente la piccola fotocamera posta sotto il drone e non il suo GPS integrato, perché questo, beh, è una funzione decisamente utile quando voliamo al chiuso, magari sotto un ponte e non vogliamo che il drone acchiappi improvvisamente 1 o 2 segnali GPS a caso e schizzi contro qualche muro. Non è bellissimo? Anche gli stick di controllo mi hanno positivamente sorpreso, offrono un buon grip e resistenza, sono anche removibili, peccato però che nel radiocomando non sia presente nessun alloggiamento in cui riporli. La connessione tra smartphone e drone passa dalla Wi-Fi generata dal radiocomando. Questo significa che non dovremo preoccuparci della perdita di segnale video a pochi metri di distanza. Il segnale viene trasmesso completamente dal radiocomando. Seafly per il suo nuovo drone dichiara fino a 5 km di range di controllo e quasi 35 minuti di autonomia in volo, davvero niente male. Io sono arrivato alla fine di questa prova con il 20% di carica residua dopo aver registrato, dopo aver volato in tutti i modi possibili per quasi 25 minuti, quindi autonomia promossa, considerando che man mano che andremo a scaricare e ricaricare la sua batteria effettuando più cicli di ricarica, l'autonomia andrà ad assestarsi verso l'alto. Ora però passiamo alla sua applicazione e effettuiamo tutte le calibrazioni del caso e decolliamo. Noto, e sicuramente lo noterete anche voi in queste immagini, che questo drone è davvero molto stabile. Direi quasi senza esagerare ai livelli di un drone DJI. Molto piacevole da pilotare, il segnale FPV non è sicuramente in alta definizione, ma comunque è pulito e stabile, anche a distanze importanti. Considerate che questa zona è abbastanza carica di interferenze. La qualità di foto e video guardando queste immagini mi sembra decisamente buona, anzi più che buona. Questo grazie al sensore Sony e al chip Ambarella 12. Invece mi delude un po' purtroppo la sua applicazione, ok, semplice nell'interfaccia ma non dotata di nessuna regolazione per la cam. E questo, beh, è un vero peccato, dato che il sensore avrebbe abilitato qualcosa in più in tal senso.
anche l'Active Track, che in realtà sarebbe più corretto definire un follow me molto classico che segue il segnale GPS dello smartphone, si comporta nel migliore dei modi. Ok ragazzi, prime impressioni dopo questo volo. Beh, il nuovo drone della Seafly si comporta decisamente bene in aria, vola in modo molto pulito e molto piacevole da pilotare, e anche la cam è davvero di ottimo livello considerando il suo prezzo. Peccato però che queste ottime qualità vengano almeno in parte annullate, messe in ombra da un'applicazione molto approssimativa e senza nessuna regolazione manuale. Il Seafly Faith 2 è un drone quindi adatto per chi cerca un drone punta e scatta, magari per chi non è pratico di regolazioni manuali dell'esposizione, dell'ISO eccetera eccetera, e che si vuole affidare quindi completamente ai suoi automatismi. Personalmente mi è piaciuto, vola bene, mi sono divertito, quindi lo consiglio se lo trovate ad un buon prezzo sul mio canale Telegram delle offerte TechBest Deals. Sicuramente vi porterò tra qualche giorno il secondo video a lui dedicato con l'analisi tecnica in laboratorio per andare ad analizzarlo più nel dettaglio. Dimenticavo, è presente anche lo slot per microSD. Questo drone supporta senza problemi schede di memoria fino ai 128 GB. Ve ne linko una, cioè quella che io utilizzo sempre, la SanDisk Extreme Pro Black, qui sotto in descrizione video. Bene, direi che questo è tutto. Ora voglio sapere voi cosa ne pensate di questo Seafly Faith 2 o Fight 2, dai, diciamolo un po' all'italiana. Vi piace, non vi piace, vi ha convinto oppure no? Lo acquistereste? Avete dubbi o domande? Beh, parliamo di tutto questo qui sotto nei commenti. Io sono come sempre a vostra totale disposizione. Qui sotto in descrizione video vi lascio tutti i link per eventualmente acquistarlo, oltre al link per altri droni che io vi consiglio e i link per entrare nel mio canale Telegram, oramai ve l'ho ripetuto 300 volte, nel mio gruppo Facebook e sulla mia pagina Instagram privata personale che ho reso pubblica. Vabbè, io sono pazzo ragazzi, però entrateci, iscrivetevi, mi farebbe davvero molto piacere. Bene, non c'è molto altro da dire se non invitarvi a supportarmi lasciandomi un semplice e totalmente gratuito like, un commento, una condivisione, iscrivetevi a questo canale se non l'avete già fatto, attivate la campanellina per non perdervi le notifiche dei miei nuovi prossimi video. E detto questo amici, io vi saluto e vi do appuntamento al prossimo video, sempre che voi vogliate, sempre qui su Addicted to Tech. Alla prossima, ciao belli!